Comune tornerà a battersi per rivendicare la Scala dei Turchi. Sabrina Lattuca, sindaco di Realmonte, replica al proprietario della famosa scogliera a Picco sul Mare che ha invitato Elon Musk a comprarla. Il comune di Siculiana organizza la prima edizione del Wedding Film Festival. Le coppie di fidanzati spiegano perché hanno deciso di sposarsi lì. Tutto il centrodestra unito punta sull'ex assessore regionale all'istruzione Roberto Lagalla, candidato a sindaco di Palermo. Oggi è la giornata nazionale contro la pedofilia e la pedopornografia, un fenomeno spesso sommerso che ha conseguenze pesantissime sui giovani. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. Ieri Ferdinando Sciabarrà, proprietario della Scala dei Turchi, dichiarava di essere pronto a vendere la Falesia al miliardario Elon Musk e accusava di inadempienze l'amministrazione locale e la regione. Oggi la replica del sindaco di Realmonte, Sabrina Lattuca. Il servizio del nostro direttore Arturo Cantella. Sulla vicenda della Scala dei Turchi interviene immediatamente il primo cittadino di Realmonte, Sabrina Lattuca. La Scala in vendita a privati, un mero appello provocazione, anche perché è smentito dallo stato degli atti. Non possiamo che considerarlo un mero appello provocazione, afferma sindaco Lattuca di Realmonte, anche perché è smentito dagli stati degli atti. Il comune di Realmonte ha già raggiunto un accordo transattivo con il dottor Sciabarrà per la definizione del contenzioso pendente che prevedeva e prevede una serie di adempimenti in corso di esecuzione per come espressamente richiesti dalla controparte. Con delibera Giunta Municipale 3 del 12/1/22 è stato conferito, continua il sindaco Lattuca, un incarico al notaio per compiere i relativi atti propedeutici alla stipula. Proprio venerdì scorso è intervenuta una nota interlocutoria che ha richiesto un'integrazione documentale a cui verrà dato immediato riscontro. Sia il comune di Realmonte che la regione siciliana, per quanto di rispettiva competenza, si sono adoperati in questi anni per dare risoluzione a questa vicenda e per tutelare la Scala dei Turchi per la sua valorizzazione, ma non solo gli enti che hanno dimostrato di avere a cuore questo straordinario bene, ma prima di tutto i siciliani che sono accorsi in massa a ripulire la Scala dei Turchi quando fu imbrattata. Lo stesso presidente del Parlamento europeo, Davide Sassuoli, qualche ora prima di morire, si rivolge un applauso a tutti coloro che si erano impegnati a restituire l'originario colore alla scogliera e candore di Marna Bianca. Ebbe a dichiarare testualmente: cari ragazzi, la vostra cura, la vostra attenzione per l'ambiente e per la bellezza fa onore alla Sicilia, all'Italia e al mondo intero, bravissimi. Sono certa che in tempi brevissimi, conclude il primo cittadino Lattuca, sarà formalizzato ogni accordo che consentirà di tutelare, preservare, valorizzare e promuovere un bene identitario del territorio di Realmonte e di tutta la Sicilia. Una sessantenne empedocline è stata investita da un'auto mentre attraversava la strada sulle strisce pedonali della statale 115. L'impatto è stato violento e la donna è stata scaraventata sul selciato riportando traumi e ferite sparse sul corpo. L'uomo alla guida dell'auto, una Fiat Punto, non ha prestato i dovuti soccorsi, ma anzi sceso dalla macchina solo per urlare contro la donna, accusandola di aver attraversato senza guardare. Poi è risalito in auto e si è dato alla fuga. La donna, seppur ferita, è però riuscita a scattare una foto all'auto, immortalando anche il numero di targa della vettura. Questo permetterebbe ai poliziotti del commissariato frontiera di Porto Empedocle, che hanno avviato le indagini, di risalire all'identità del pirata della strada nel minor tempo possibile. La donna è stata subito dopo trasferita all'ospedale San Giovanni di Dio di Agrigento, dove i medici le hanno diagnosticato diversi traumi e ferite non gravi. Presentato il progetto Siculiana Città degli Sposi, la prima edizione del Wedding Film Festival, un concorso di video dedicato al classico filmato di Matrimonial Contest Mi sposo a Siculiana, perché un'iniziativa di videoclip social in cui coppie di fidanzati spiegano perché hanno scelto Siculiana come cornice della propria festa di nozze. Vediamo.
Siamo qui presso il comune di Siculiana con il primo cittadino Zambito. Oggi si presenta il progetto Siculiana Città degli Sposi, un progetto ambizioso. Sindaco, con quali obiettivi e quali finalità? Intanto l'obiettivo è quello di riprendere un brand che ha funzionato per alcuni tempi, ma sicuramente riproponendolo in chiave nuova e in chiave moderna, soprattutto con uno sguardo alla nostra identità, che è legata sicuramente al matrimonio, ma Città degli Sposi si scrive ma si legge Città dell'Amore. È un progetto di rigenerazione culturale che investirà soprattutto il centro storico, e quindi sia da un punto di vista artistico che da un punto di vista anche turistico. Per cui oggi si parte con il progetto, si parte anche con la prima edizione del Wedding Film Festival, perché vogliamo proprio, premiare chi in questi anni si è sposato, chi in questi anni conserva ancora con come dire, nei propri cassetti il video del proprio matrimonio, e ne vogliamo fare un festival proprio per celebrare l'unione, l'amore tra persone. Accanto a questo c'è anche il premio speciale Città degli Sposi, perché molti vengono e desiderano sposarsi a Siculiana, e allora che ce lo raccontino attraverso un videomessaggio, e ci sono naturalmente per loro numerosi premi, per cui conviene sposarsi a Siculiana. È un progetto che lei fa con un'equipe qualificata, se la presentiamo? Sì, intanto sicuramente coinvolgeremo le associazioni del territorio, dall'AXA, alla Proloco, al Museo Meta, Causi Festival, tutte associazioni che in questi anni hanno operato e che vogliamo mettere insieme in una rete, perché un progetto di rigenerazione culturale parte dal presupposto che ci sia il coinvolgimento della cittadina, e quindi anche su questo stiamo lavorando. Soprattutto verrà allestito un laboratorio teatrale, perché riproporremo la rivisitazione storica del matrimonio di Costanza, Berengario e Doria, perché da questo parte la leggenda o la storia di Siculiana, dove gli sposalizi sono benedetti, e quindi è un percorso che mette insieme la tradizione popolare, la cultura, la storia, e su questo vogliamo puntare, perché in questi anni abbiamo lavorato e stiamo lavorando per la riqualificazione urbana degli spazi. Adesso questi spazi hanno bisogno dei contenuti che noi stiamo mettendo su, e che oggi iniziamo con questo percorso, con la presentazione del progetto complessivo Città degli Sposi. Con la Proloco fattivamente è impegnata in questo progetto come? Allora, la Proloco intanto si occupa di valorizzare il territorio, le sue risorse e le sue potenzialità, e in questo operiamo in sinergia con l'amministrazione comunale. E per quanto riguarda la realizzazione di questi progetti, sia Siculiana Città degli Sposi che Siculiana Wedding Film Festival, noi operiamo come partner per realizzare diversi eventi. Intanto Siculiana Città degli Sposi, che parte dalla rievocazione storica del matrimonio di Costanza, figlia di Federico II Chiaramonte e di nobile Brancaleone Doria. Si dice che questo matrimonio, celebrato sugli spalti del castello, sia stato benedetto dal cielo. E quindi Siculiana ha ripreso questa tradizione, questa sua storia millenaria, per proporre un qualcosa di più e di diverso. Intanto la ricostruzione è stata fatta in maniera molto originale e si avvarrà di spazi caratteristici del paese, quindi di vicoli, di luoghi caratteristici, in cui saranno messe delle installazioni, e sarà un percorso che diventerà, continuo nel tempo, perché si potrà fruire di queste installazioni messe nei vari posti di Siculiana, dalla Torre dell'Orologio, tutta la piazza Umberto I, la biblioteca comunale, il bellissimo Palazzo Agnello e il vicolo sotto l'arco, che è un vicolo arabeggiante molto caratteristico. Ci saranno pure, sono stati presi dei contatti con degli artisti che verranno a esporre a Siculiana in luoghi dedicati messi a disposizione dall'amministrazione. Quindi Siculiana sarà un polo di attrazione non solo culturale ma anche artistico, e Siculiana ha le energie e l'entusiasmo per realizzare tutto questo. In che modo siete coinvolti?
Allora, il Museo Mete, che da anni è occupato nella valorizzazione del territorio da un punto di vista meramente culturale e storico, intende tracciare in questo ambizioso progetto un profilo appunto etnoantropologico e dare delle fondamenta storiche a questa tradizione degli sposalizi benedetti dalla Provvidenza. In particolar modo, la tradizione vuole che nel 1311 Costanza, figlia di Federico Chiaramonte, sposa un nobile genovese, un certo Brancadoria. Da lì nasce ufficialmente questa credenza che voleva benedetti dalla Provvidenza tutti i patti nuziali conclusi nella rocca di Siculiana. Ad un certo punto, intorno alla fine del Cinquecento, questa credenza venne inglobata dal culto del crocifisso di Siculiana, che viene celebrato ancora oggi, ogni anno il 3 maggio. E proprio in questa credenza del crocifisso di Siculiana, appunto perché noi qui abbiamo un santuario che è frequentato da migliaia di fedeli, specialmente nei giorni di maggio, che questa credenza arriva fino ai giorni nostri. Arriva fino ai giorni nostri perché appunto è proprio nel calendario festivo di maggio e nella celebrazione del crocifisso che si celebrano tutte quelle feste che sono legate ai principi di rigenerazione, di fecondità e di unione tra la parte maschile e femminile. È emblematico a questo punto un vecchio detto che viene ancora oggi udito da parte degli anziani, che narra che l'utride maio viene pilizziti e picchiddi che sanno a maritare. Così come la domenica si vestono puliti e parano lipii quando sono annassati. Questo detto, che è emblematico delle feste del maggio, del crocifisso, riassume in sé un po' tutta la tradizione secolare della nostra cittadina. Cioè, nei giorni di maggio la gente cosa fa? Cassaria, passeggia lungo la piazza per cercare moglie, compagna, e da lì poi ci sono le promesse al nostro Cristo. Ancora oggi sono migliaia i pellegrini che vengono qui a promettere il matrimonio a crocifisso. E quindi, da un passato molto lontano, da Brancadoria a Costanza ai giorni nostri a crocifisso, questa tradizione continua e con questo progetto si intende appunto rilanciare in chiave contemporanea proprio questa tradizione che sa di identità. Praticamente l'immagine è una metafora di vecchi ricordi, no? Cioè soprattutto quel matrimonio. Quel matrimonio rappresenta dei cugini americani, siculi americani, siculiana, ecco, c'è sempre siculiana al centro, e risalgono queste immagini agli anni 40, fine anni 40, no? Dove c'era il sogno americano, praticamente, l'Eldorado. Io ero piccolo allora, negli anni 50 potevo avere 5-6 anni, e guardavo così di sfuggita a certi rotocalchi, lo scià di Persia, e mi sembravano dei personaggi, diciamo, di grande spessore economico, irraggiungibile, come se in America, una volta un americano mi disse: vieni in America che c'è l'albero dei dollari. Io allora ero innocente, dico, e dico, vedevo questo spazio, questa grandezza. Queste opere sono state realizzate poi in età matura, negli anni '80. La vecchia cattedrale di Montevago tra le location dello spot di Zara. Arturo Cantella. Anche la vecchia cattedrale di Montevago, recentemente rinata tra i ruderi del terremoto del 1968, grazie a un progetto di recupero, è tra le location scelte per la campagna pubblicitaria del noto brand di moda Zara e tra le tappe di Sicily Divide, l'itinerario cicloturistico permanente che va da Trapani a Catania da percorrere in mountain bike. Diverse le scene girate nel luogo di Montevago, inserite nel video promozionale e le foto pubblicate sul sito del noto marchio presente in 93 paesi del mondo. Una scelta che non può che farci piacere e che consideriamo una vetrina preziosa per la valorizzazione e la promozione del patrimonio storico e monumentale del nostro paese, così ha commentato il primo cittadino, onorevole Margherita La Rocca Ruvolo, condividendo alcune delle scene dello spot sui social.
Il Ministero alle Politiche Sociali, retto da Elena Bonetti, ha avviato le procedure per il recupero delle somme spese dal Comune di Agrigento per l'acquisto di automobili SUV e computer con fondi destinati alle famiglie, servizi educativi e centri estivi. Il Ministero, inviando una lettera di conoscenza al vicepresidente provinciale del Codacons di Agrigento, Giuseppe Di Rosa, che ha sollevato il caso, definisce centri con l'utilizzo delle somme destinate ad attività sociali per l'acquisto di auto del genere e computer. Il Ministero ha revocato i fondi disponendo il recupero e ha trasmesso gli atti alla Corte dei Conti. Prima dell'apertura della stagione balneare, i sindaci con propria ordinanza rendono esecutivi divieti di balneazione per le zone indicate dalla Regione. Il Comune di Agrigento ha già emanato l'ordinanza che contiene i divieti di balneazione in tratti specifici della costa. Vediamo. Inizia la stagione balneare, quali le zone interdette ad Agrigento? Allora si inizia la stagione balneare e abbiamo ricevuto la comunicazione, la tabella annuale dal DASOE, cioè dal Dipartimento e all'assessorato alla salute del Dipartimento di Attività Sanitarie, Osservatorio Epidemiologico, e naturalmente abbiamo riproposto quello che anni anno veniva riproposto. Ci sono delle zone che sono a rischio di inquinamento o di sicurezza, come sono le foci dei fiumi o anche i porti, ci sono altre zone dove c'è un divieto che viene rinnovato anno per anno per delle problematiche di eventuali danni ambientali. Ci sono anche altre zone dove c'è anche un pericolo di sicurezza, come per esempio la zona dell'ex Oceano Mare. Io l'unica cosa che ho fatto è quello di aver pubblicato l'ordinanza mia, che è dovuta, peraltro è conseguente a delle comunicazioni che mi arrivano appunto dagli enti proposti competenti per questo argomento. E dirò di più, io mi sono accorto che queste tabelle, che sono identiche anno per anno, non sono state aggiornate, quindi mi sono impegnato già con gli organi competenti a verificare dove sono quelle zone che non hanno più il rischio e dell'inquinamento e della sicurezza e dove possiamo sicuramente abolire il divieto di balneazione. Una di queste sicuramente è la zona del Viale delle Dune ex Oceano Mare, dove è stato messa in sicurezza una zona di battigia dove esisteva una struttura metallica di ferro che era naturalmente altamente pericolosa, e quindi sto aspettando che gli organi competenti facciano questa relazione al DASOE, cioè al Dipartimento, all'assessorato alla salute, affinché possano venire rimosse quelle limitazioni che poi costringono i sindaci ad emettere l'ordinanza di divieto di balneazione. Ecco, il concetto fondamentale è quello anche della sicurezza delle persone. Ho voluto di più, l'ho voluto proprio pubblicare e rendere a nota ai miei concittadini proprio per avvisarli proprio delle zone dove non si è in sicurezza e non è, diciamo, naturalmente consigliabile la balneazione. Non ho fatto niente di diverso, ripeto, soltanto ho voluto pubblicare quello che è di mio dovere. Quest'anno si torna alla normalità anche per il mare, così le restrizioni diciamo che sono state un po' abolite. Sì, è un periodo post-pandemico favorevole. Io da medico naturalmente non sono sempre convinto al 100% di questa libertà, di questo liberi tutti, perché poi ci sono le ricadute, però il momento è più favorevole e le varianti del virus sembrano essere sì molto diffusive, ma anche meno virulente. C'è anche ormai la gran parte della popolazione che è vaccinata e quindi questo è il nostro vantaggio. Quindi basta un po' di attenzione, basta un po' di precauzione, non eccedere, e penso che la stagione balneare possa iniziare al più presto. Sia Roberto Lagalla, candidato a sindaco di Palermo da parte di tutte le forze politiche del centrodestra. Arturo Cantella. Dopo le acque agitate delle scorse settimane, finalmente c'è l'accordo su Palermo. Ieri il vertice convocato all'Hotel delle Palme per trovare l'unità su un candidato a sindaco si era chiuso in tarda serata senza un accordo.
Ma nella mattinata di ieri finalmente è arrivata la fumata bianca nel centrodestra per le amministrative di Palermo. L'accordo è fatto, sarà Roberto Lagalla il candidato a sindaco di Palermo della coalizione. Del resto negli ultimi giorni, quando la trattativa si era arenata sugli scogli dei dubbi, polemiche e veti incrociati, l'onorevole La Russa di Fratelli d'Italia lo aveva detto chiaramente: siamo pronti a discutere solo nel caso in cui la coalizione dimostrasse di mettere al primo posto la sua unità rispetto agli egoismi, lavorando su un quadro complessivo che punti alla vittoria del centrodestra e non all'individualismo di un partito. Così, a commentare l'accordo raggiunto è stato lo stesso candidato sindaco di Palermo Lagalla, che a margine dell'inaugurazione del nuovo terminal di porto del capoluogo palermitano, rispondendo alle domande dei giornalisti sull'accordo raggiunto, sui tempi necessari a raggiungere all'intesa, ha dichiarato: i fidanzati quando ritornano insieme dopo un periodo di divisione hanno tante cose da dirsi, quindi era giusto lasciare un po' di tempo. La coalizione arriva alla meta, quella che Fratelli d'Italia ha continuato a prefissarsi da sempre, cioè quella unità del centrodestra, una condivisione di base che però, come ribadito da Fratelli d'Italia a più riprese, non poteva essere una strada a senso unico. Le scelte dovevano essere approvate insieme. Fratelli d'Italia l'ha sempre sostenuto a questa linea e oggi è arrivata la risposta alle richieste formulate sulle amministrative di Palermo. E a caldo arrivano anche le congratulazioni del presidente della regione Nello Musumeci, che afferma come: sono felicissimo, la nostra forza politica ha fatto una scelta sin dal primo momento sul mio ex assessore di giunta Lagalla e mi fa piacere che la prova del governo efficiente oggi consenta a un pezzo importante della mia giunta di poter diventare sindaco di Palermo. Parole che esprimono nettamente la soddisfazione del presidente della regione siciliana Musumeci, che sulla convergenza sulla Galla evidenzia tra le righe la speranza in una stessa condivisione anche nelle scelte che lo coinvolgono in prima persona. Il presidente Musumeci ha poi aggiunto: penseremo ora alle liste delle regionali, un appuntamento con gli elettori che vede Musumeci in prima linea, sostenuto e proposto a viva voce da Fratelli d'Italia, non solo in quanto governatore uscente, ma soprattutto in virtù del fatto che, come ha ribadito lo stesso presidente della regione, il suo governo è stato il più stabile degli ultimi 30 anni. E della collaborazione tra le forze politiche, che speriamo davvero di chiudere nelle prossime ore con la soddisfazione di tutti. Tanti i fidanzati, quando si ritornano insieme dopo un periodo di divisione, hanno tante cose da dirsi e quindi è giusto lasciare loro un po' di tempo. Election Day per elezioni amministrative e referendum del 12 giugno 2022. Il Consiglio dei Ministri, su proposta del Premier Mario Draghi e della Ministra dell'Interno Luciana Lamorgese, ha approvato un decreto legge che introduce disposizioni urgenti per lo svolgimento contestuale delle elezioni amministrative e dei referendum previsti dall'articolo 75 della Costituzione, da tenersi proprio in quest'anno 2022, nonché per l'applicazione di modalità operative precauzionali e di sicurezza ai fini della raccolta del voto. Il provvedimento individua apposite misure di prevenzione del contagio per garantire lo svolgimento in sicurezza del procedimento elettorale della raccolta del voto, in particolare per gli elettori positivi al Covid-19 sottoposti a trattamento ospedaliero o domiciliare, e per tutti coloro che si trovano in condizioni di isolamento si prevedono modalità operative e di sicurezza che consentiranno anche a tali soggetti di poter prendere parte attiva alle consultazioni. Inoltre si prevede che le operazioni di votazione, sia per le consultazioni elettorali sia per quelle referendarie, si svolgano nella sola giornata della domenica dalle ore 7 alle ore 23. E che, laddove tali consultazioni si svolgano contestualmente al termine del voto, si proceda prima allo scrutinio delle schede votate per ciascun referendum e successivamente dalle ore 14 del lunedì successivo alle operazioni di scrutinio per le elezioni amministrative, dando in tal modo precedenza a quelle per le elezioni comunali e successivamente a quelle per le eventuali elezioni circoscrizionali.
Oggi 5 maggio ricorre la giornata nazionale contro la pedofilia e la pedopornografia, istituita dalla legge 41 del 2009, un'occasione importante per richiamare l'attenzione su un fenomeno spesso sommerso che ha conseguenze pesantissime sulla salute e sul futuro dei più giovani. C'è il servizio. La pedofilia è una minaccia costante all'integrità di bambini e ragazzi che oggi travalica il mondo reale e si diffonde anche online. Nella giornata nazionale per la lotta alla pedofilia, la Polizia Postale e delle Comunicazioni ribadisce il suo impegno innanzitutto repressivo nella protezione delle piccole vittime di un crimine aberrante e vergognoso. Così afferma il dirigente del compartimento Polizia Postale delle Comunicazioni per la Sicilia occidentale, il dottor Carlo Solimene. Quanto accaduto negli ultimi 2 anni per l'emergenza pandemica ha accelerato i processi di avvicinamento tra bambini e internet, ha intensificato il rapporto di reciproca attrazione che già esisteva tra adolescenza e servizi di rete sociale online e ha influenzato le abitudini quotidiane di ognuno di noi, imponendo una relazione sempre più stretta con il mondo virtuale, mostrando però altrettanto velocemente il suo lato oscuro. Si conferma infatti un trend preoccupante per cui la pedofilia diventa un pericolo imminente anche per i bambini più piccoli, coinvolti in casi di pedopornografia ed escamento come social network, videogiochi e messaggistica, i quali possono costituire una grande opportunità di crescita ma anche un pericolo a cui prestare la massima attenzione. Chi in modo criminale sfrutta la rete per nascondersi, per nutrire le sue fantasie deviate, sa quanto sia stretto il rapporto tra piccole vittime e device tecnologici. Nel 2021 sono stati ben 136 casi trattati dal compartimento Polizia Postale e delle Comunicazioni di Palermo, casi nei quali famiglie e vittime sono state costrette a fare conti con la capacità manipolatoria di adulti consapevoli, con la circolazione illegale di immagini di violenza, con la condivisione in circuiti apparentemente anonimi sulle darknet di confessioni di fatti di abuso. A riprova dell'aggravamento della minaccia contro infanzia e adolescenza in rete, cresce il numero di soggetti indagati per reati di pedopornografia ed escamento denunciati all'autorità giudiziaria. Nel primo trimestre del 2022, peraltro, la situazione sembra ulteriormente preoccupare, poiché cresce il numero dei soli soggetti denunciati rispetto al 2021, che vede in questi primi mesi dell'anno 22 persone deferite all'autorità giudiziaria. È purtroppo triste la constatazione che nell'ultimo anno sempre più spesso l'analisi delle immagini pedopornografiche e le attività investigative svolte su tutto il territorio nazionale con il coordinamento del compartimento della Polizia Postale consentano di salvare piccole vittime, oggetto di abusi sessuali e reali perpetrati da soggetti che appartengono alla loro cerchia di fiducia. Si tratta di un dato che ribadisce l'impegno operativo che la Polizia Postale delle Comunicazioni esprime quotidianamente. La complessità di questa minaccia impone continui sforzi di adeguamento e una sinergia costante sia con i collaterali organismi esteri di polizia che con il mondo dell'associazionismo attivo per la tutela dei minori, in un'ottica di sistema in cui la prevenzione integra l'opera repressiva che con grande assiduità e impegno gli operatori della Polizia Postale e delle Comunicazioni portano avanti ogni giorno. Insieme per lo sviluppo delle imprese, questo è il titolo di un incontro che si è tenuto stamani con gli studenti del Polo Universitario di Agrigento. Università, imprenditorialità e mondo del lavoro, i temi al centro del convegno. Giovanna Neri. Presidente, quanto è importante parlare ai giovani degli incentivi statali per avviare nuove attività imprenditoriali? Ma è importante nella misura in cui purtroppo assistiamo sempre più spesso all'esodo di tanti ragazzi che per trovare lavoro vanno fuori da Sicilia. Questo penso che non ce lo possiamo permettere. I ragazzi, i giovani sono una risorsa estremamente importante per la Sicilia, ma direi per tutte le regioni d'Italia, per cui queste misure vanno in questa direzione, cercare di aiutare tanti giovani a intercettare finanza agevolata e permettere loro di rimanere nelle proprie province, nella propria regione, cercare di in qualche modo attivare dei processi virtuosi
che possono intraprendere nuove attività commerciali, nuove attività imprenditoriali, e comunque queste misure vanno anche incontro a chi ha già un'impresa e magari ha un progetto, un'idea imprenditoriale da sviluppare. Avete avuto dei progetti da parte degli studenti del Polo Universitario di Agrigento? Ci sono delle idee progettuali che sono in corso di disamina, e questi convegni vanno proprio in questa direzione, perché comunque c'è l'opportunità per tanti giovani che nella fase post convegno possono in qualche modo incontrarsi con gli esperti di Invitalia e proporre le proprie idee progettuali, e se vanno bene addirittura queste idee possono essere valutate positivamente anche nell'immediatezza, e questa è un'opportunità, ritengo, abbastanza importante. Dottore Glorioso, quali sono le misure che vengono presentate oggi ai giovani? Oggi ai giovani verranno presentate le misure agevolative che Invitalia gestisce e che ha in campo per favorire la nascita e lo sviluppo delle nuove imprese, soprattutto il Resto al Sud, nuove imprese a tasso zero, Cultura Crea, Smart Start e imprenditoria femminile. Queste sono le principali misure oggi a disposizione dei nostri giovani per avviare un'attività di impresa. Professoressa Prescia, un convegno per arginare il fenomeno dei cervelli in fuga, perché l'università forma ma proietta anche verso il mondo del lavoro. Sì, siamo qui ad Agrigento, il polo universitario di Unipa è felice di condividere questa iniziativa con la sua impresa Invitalia proprio per supportare la crescita anche imprenditoriale dei nostri giovani del Sud, che devono restare al Sud. Dobbiamo invertire questo processo di fuga dai cervelli. Sono convinta che attraverso la formazione e una progressiva acquisizione di consapevolezza potremo fare molto per la nostra terra, per il nostro straordinario panorama e patrimonio culturale, paesaggistico e ambientale. Cultura e economia possono andare a braccetto se sono declinate in maniera virtuosa e intelligente. Dobbiamo metterci insieme tutti a supportare i giovani. Oggi non è solo un convegno, ma verranno anche presentati dei progetti, delle idee progettuali. Sì, ritengo di sì, sicuramente architettura ne presenta una, ma non dico altro perché diciamo devo lasciare la suspense. I ragazzi si sono messi in gioco, sì, hanno provato e andremo avanti su questa strada. Dottore Cassata, qual è il ruolo di Unicredit? Noi siamo banca partner di iniziative come queste perché crediamo che sostenere la nascita di nuove imprese, soprattutto in Sicilia, sia per l'occupazione giovanile, sia in generale per la rigenerazione del tessuto economico e sociale di tutto il territorio, sia fondamentale. Quindi siamo partner insieme a Invitalia, in particolare della misura Resto al Sud, una misura veramente che può consentire a tantissimi giovani liberi professionisti di accedere a un finanziamento, una parte al contributo a fondo perduto, una parte con un finanziamento a tasso zero per aprire una nuova attività. Gli ambiti di applicazione sono amplissimi, l'istruttoria è veloce, in tempistiche ben definite fra noi ed Invitalia, quindi diciamo è una misura in cui crediamo, in cui abbiamo investito e vogliamo sostenere appunto tutti i nostri giovani. Voi studenti del secondo anno di architettura oggi avete presentato un'idea progettuale, in che cosa consiste? Sì, abbiamo presentato un'idea progettuale e a tutti gli effetti un'analisi si può definire di mercato degli immobili che appunto stiamo prendendo in considerazione di una microarea di Agrigento attualmente. Per l'appunto lo scopo è quello di creare una banca dati dove immagazzinare tutte le informazioni possibili per quanto riguarda gli immobili che dal 2017 al 2022 sono stati per l'appunto venduti, anche per riuscire a capire gli incrementi e i decrementi che per l'appunto nel corso degli anni ci sono stati, soprattutto anche con l'avvento della pandemia e con l'attuale ripresa appunto dell'attuale vita normale che stiamo vivendo in quest'anno. Il Lions Club Agrigento Osti ha patrocinato questo importante evento, la presentazione di due importanti misure da parte di Invitalia insieme alla sua impresa. Le misure di agevolazione sono Resto al Sud e Smart Start, permettono a giovani e anche meno giovani di poter sviluppare o creare un'attività imprenditoriale o professionale.
o anche una start-up. Sono misure che aiutano o limitano alla desertificazione giovanile che da anni assistiamo nel nostro territorio. Inoltre questo naturalmente si traduce in un miglioramento della comunità alla quale miriamo noi. Adesso c'è la pubblicità, a tra poco, vi aspetto. Giovanni Melillo, attualmente capo della Procura di Napoli, è il nuovo procuratore nazionale antimafia e antiterrorismo. Lo ha nominato il plenum del Consiglio Superiore della Magistratura con 13 voti. Vediamo. Non servirà il ballottaggio come si ipotizzava alla vigilia per arrivare alla nomina del nuovo procuratore antimafia e antiterrorismo. Giovanni Melillo, 61 anni, di Foggia, capo di gabinetto di Andrea Orlando quando era ministro della giustizia, attualmente capo della Procura di Napoli, e la nuova guida della Direzione Nazionale Antimafia DNA. Lo ha nominato a maggioranza assoluta dei votanti con 13 voti il plenum del Consiglio Superiore della Magistratura, sconfitto il procuratore di Catanzaro Nicola Gratteri, che era il suo diretto concorrente, ha ricevuto 7 voti, mentre in 5 si sono espressi per il procuratore aggiunto del DNA Giovanni Russo, l'attuale reggente dell'ufficio. Melillo, iscritto alla corrente progressista di Aria, prende il posto di Federico Cafiero De Rao, in pensione da febbraio scorso. Era dato per favorito nonostante avesse ottenuto una sola preferenza nel voto in quinta commissione, competente sull'assegnazione degli incarichi direttivi contro le 2 a testa di Gratteri e Russo. Il procuratore di Napoli in passato ha già lavorato a lungo alla Procura Nazionale Antimafia, inoltre è stato sostituto procuratore nel capoluogo campano, poi è stato nominato aggiunto e quindi capo. Nel suo curriculum anche una parentesi all'ufficio giuridico del Quirinale. Gratteri, magistrato in prima linea da anni contro l''ndrangheta, era l'unico che poteva contendergli la poltrona. In suo favore durante il dibattito in plenum si sono espressi con accorati interventi i consiglieri Sebastiano Ardita e Nino Di Matteo. L'ex PM del processo trattativa ha ricordato che la nomina del procuratore antimafia è una scelta di politica giudiziaria alta che non deve essere condizionata da giochi di potere di nessun tipo né da calcoli opportunistici, evidenziando la maggiore e più spiccata idoneità allo scopo del procuratore Gratteri, il più idoneo a dare rinnovato slancio alla DNA. Si tratta di uno dei magistrati più esposti al rischio, ha sottolineato Di Matteo. Sono state acquisite notizie circostanziate di possibili attentati nei suoi confronti, poiché in ambienti mafiosi ne percepiscono l'azione come un ostacolo e un pericolo concreto. In questa situazione una scelta eventualmente diversa suonerebbe inevitabilmente come una bocciatura del dottor Gratteri e non verrebbe compresa da quella parte di opinione pubblica ancora sensibile al tema della lotta alla mafia, e agli occhi dei mafiosi risulterebbe come una presa di distanza istituzionale da un magistrato così esposto. Dobbiamo avvertire la responsabilità, ancora detto Di Matteo, di non cedere negli errori che in passato troppe volte hanno tragicamente marchiato le scelte del CSM in tema di lotta alla mafia e che in certi casi hanno creato quelle condizioni di isolamento istituzionale che hanno costituito il terreno più fertile per omicidi e stragi. Il riferimento ovvio è il voto con cui nel 1988 lo stesso plenum preferì Antonino Meli a Giovanni Falcone per succedere ad Antonino Caponnetto nel ruolo di consigliere istruttore della Procura di Palermo. A citare in questo caso in modo esplicito invece Giovanni Falcone, ideatore dell'attuale DNA, e anche la ministra della giustizia Marta Cartabia nel formulare le congratulazioni al nuovo procuratore. A 30 anni dalla stagione delle stragi va ora a Melillo l'alto compito di continuare a proiettare nelle sfide attuali le idee innovatrici di Giovanni Falcone, che progettò una struttura capace di costante rinnovamento e sempre più ampia cooperazione. Il presidente della Commissione Nazionale Antimafia, Nicola Morra, a Messina per una serie di incontri in prefetture. In primo piano i rapporti con la criminalità palermitana, catanese e calabrese. I dettagli nel servizio. Messina viene considerata Sicilia babba. In verità sappiamo tutti che questa è una realtà complessa, che sconta, come è stato rilevato in alcuni interventi, una sottovalutazione di alcune fenomenologie criminal-mafiose e pertanto comunque l'audizione odierna è servita a mettere a fuoco determinate analisi che necessitavano.
Messina è anche un territorio crocevia di tanti traffici, tra azioni criminali ci sono stati tanti sequestri. Avete valutato anche i rapporti che ci sono con le altre mafie che ci sono nell'isola piuttosto in Calabria? Posso dire che la provincia messinese è in qualche modo costretta dai giganti, senza offesa, palermitani e catanesi, però è altrettanto vero che la provincia messinese, soprattutto sul versante tirrenico, è rivolta verso la Calabria e di conseguenza si è ragionato anche, per esempio relativamente al traffico di sostanze stupefacenti, di rapporti fra appunto realtà calabresi e realtà messinesi. Quali sono gli aspetti sottovalutati di cui parlava? Ce ne elenca qualcuno? Beh, guardi, molto spesso le mafie si trasformano in network aziendal produttivi, come ha dimostrato la singolare vicenda della cosiddetta mafia dei Nebrodi, per cui si ottenevano non attraverso estorsione ma attraverso truffa importanti finanziamenti d'origine europea per attività nobili ma che venivano fintamente presentate come tali. E qui c'è da ragionare tanto su un contesto di colletti bianchi, molto spesso vicini a logge magari massoniche, per cui la città di Messina ha una tradizione assai importante, che arrivano anche a salotti buoni e a professioni importanti, infiltrando pubbliche amministrazioni, anche magari per esempio con reati che sembrano essere del tutto distanti rispetto al mondo della criminalità mafiosa, ma che investono ad esempio, non lo so, l'università oppure il consorzio siciliano autostrade e così via, perché questi sono lavori pubblici che danno tanto reddito. E io ricordo che poi l'Ateneo di Messina a suo tempo ha avuto anche rettori non propriamente siciliani ma provenienti da altre regioni che sono finiti in operazioni importanti. Il comune di Palermo intitola una rotonda alle vittime della strage di Montagna Longa, in cui 50 anni fa morirono 115 persone. Vediamo. A 50 anni di distanza non c'è una verità ufficiale su ciò che ha determinato il terribile schianto su un costone della montagna di Punta Raisi, verità che i parenti delle vittime continuano ancora oggi a chiedere affinché si possa sapere il perché di quella tragica fine, troppo simile a quella delle stragi di Ustica, di Bologna e di tante altre avvenute in Italia rimaste nell'oblio dei misteri irrisolti. Prima ipotesi su Montagna Longa: spari durante un'esercitazione militare, 3 fori d'entrata come quelli prodotti da proiettili di grosso calibro. Le foto scattate il giorno dopo il disastro aereo assieme a 300 altri scatti compongono il fascicolo fotografico redatto dal nucleo investigativo dei Carabinieri di Palermo. Una foto fra tante non è passata inosservata. A scoprirla è stata la nipote di una delle vittime del disastro, Erminia Borzì, che nel 2010 esaminò tutti gli atti dell'inchiesta. Seconda ipotesi, il sabotaggio che avrebbe causato la sciagura è questa, la tesi contenuta in un libro edito da Cambridge Scholars Publishing. Rosario Ardito Marretta ribalta così le conclusioni cui giunsero i giudici nel processo che si concluse nell'84, nel quale la responsabilità dell'accaduto fu attribuita ai piloti del volo Alitalia proveniente da Roma. 3 giornalisti a bordo. C'erano Angela Fais, giovane cronista dell'Ora, ma c'erano anche giornalisti Alberto Scandone e Francesco Crispi. Tra le vittime di Montagna Longa anche il giudice Ignazio Alcamo, consigliere di Corte d'Appello, presidente della sezione speciale misure preventive. Proprio in qualità di presidente di quella sezione, il giudice Alcamo aveva fatto partire qualche giorno prima la richiesta di soggiorno obbligato per il costruttore edile Francesco Vassallo e Antonietta Bagarella, sorella di Leo Luca e moglie di Totò Riina. Le indagini della magistratura
magistratura avvalorarono però la tesi dell'incidente. Da subito si è puntato sull'errore dei piloti, poi si arrivò a determinare un'altra ipotesi che non riguardava più l'eventuale errore umano o problema tecnico al velivolo, ma addirittura puntava diritto alla responsabilità del pilota. Tanti ancora i perché senza risposta. Perché Franco Indovina, regista, assistente di Francesco Rosi, che cercava elementi per ricostruire vita e morte di Enrico Mattei, presidente dell'ENI, è stato trovato disintegrato, mentre altri corpi sono stati trovati quasi tutti integri. Perché l'autopsia è stata fatta solo sui corpi dei 2 piloti e perché una borsa risultava dilaniata all'interno. Da cosa? Perché il nastro della scatola nera è risultato strappato? Chi era la vittima il cui corpo non è mai stato identificato? Perché quasi tutti i corpi furono trovati senza le scarpe? E così arriviamo al rapporto Peri e gli intrecci tra mafia e neofascismo. Maria Eleonora Faes, sorella di Angela Faes, nel 1992 chiese all'allora procuratore della Repubblica di Marsala Paolo Borsellino di cercare il rapporto fatto dal commissario Giuseppe Peri, capo della squadra mobile di Trapani. L'ipotesi dell'attentato infatti è confermata dal poliziotto con questo documento firmato in data 22 agosto 1977 con il quale denuncia 32 persone cappeggiate dal fascista Pierluigi Concutelli che in combattuta con la mafia avevano organizzato 4 sequestri di persone verificatesi fra gennaio e settembre del 75. Il 15 novembre dell'anno successivo Peri segnalò alle procure di Trapani e Marsala anche sequestri di Luigi Corleo, Nicola Campiso, Luigi Mariani ed Eugenio Egidio Perfetti erano stati realizzati per fini eversivi di autofinanziamento della criminalità politica e di area neofascista con la collaborazione della delinquenza comune. Per questi rapimenti e per altre azioni criminose Peri indicava quali responsabili materiali fascisti romani legati a Concutelli e di mafiosi di Salemi che facevano parte della famiglia di Salvatore Zizzo. Il commissario Peri inseriva il disastro aereo nella strategia della tensione nata in quegli anni in Italia e che avrebbe in seguito portato anche a tentativi di colpo di Stato. Il capitolo più inquietante è dedicato alle sciagure di Montagnalonga, un sabotaggio, ipotizza Peri una strage voluta da quelle stesse forze terroristico-eversive che in quegli stessi anni stringevano il loro patto d'alleanza con la mafia trapanese. I cadaveri di molti dei 115 passeggeri del DC-8 erano praticamente disintegrati, come se quelle persone avessero trovato la morte in una tremenda esplosione piuttosto che in un violento urto. Molti cittadini di Carini affermarono di aver visto un aereo in fiamme precipitare verso Montagnalonga. Contrasto al narcotraffico agli imbarcaderi di Messina, arrestato un corriere proveniente dalla Calabria con oltre 10 kg di droga. I dettagli nel servizio. Maxi operazione antidroga dei finanzieri del comando provinciale di Messina. Le Fiamme Gialle, con l'ausilio delle unità cinofile, hanno sequestrato 5,5 kg di marijuana e 5 di hashish, traendo in arresto il corriere. Durante gli ordinari controlli agli imbarcaderi privati, i militari hanno intimato l'alta ad un'autovettura appena sbarcata dalla costa calabra, che ha tentato repentinamente la fuga. Una volta raggiunta, i militari hanno rinvenuto un borsone contenente 5 buste di marijuana e 50 panetti di hashish. Sulla base delle risultanze investigative, che dovranno comunque trovare conferma in dibattimento e nei successivi gradi di giudizio e fermo restando il generale principio di non colpevolezza sino a sentenza passata in giudicato, l'indagato è stato tratto in arresto in flagranza di reato per traffico di sostanze stupefacenti ed aggregato alla casa circondariale di Gazzi. Dalle analisi effettuate, la marijuana è risultata essere Amnesia aze, una particolare varietà dall'alto principio attivo, considerata per questo tra le più potenti al mondo. Il complessivo quantitativo di droga sottoposto a sequestro avrebbe potuto fruttare sulle piazze di spaccio della provincia circa 185.000 euro. L'attività conferma l'impegno nel particolare comparto e testimonia la rilevanza attribuita alla tematica dalle Fiamme Gialle peloritane e dall'autorità giudiziaria di Messina. L'attenzione è altissima rispetto a tale fenomeno criminale, sintomatico peraltro dell'esistenza di agguerrite e strutturate organizzazioni criminali in grado di gestire così rilevanti quantitativi di droga. Un fenomeno altresì di grave impatto sociale che costituisce, come ormai documentato da numerose operazioni di polizia, una delle primarie fonti di finanziamento della locale criminalità organizzata, così confermando la centralità del comprensorio messinese
quale porta d'ingresso dello stupefacente in Sicilia, nonché punto strategico per il transito ed il traffico di ingenti quantità di narcotico. Calcio femminile, lo stadio Bruculeri di Favara si tinge di rosa per un vero evento sportivo organizzato dalla FIGC in tutte le province siciliane. Vediamo. Organizzato dal coordinatore regionale del settore giovanile scolastico della Sicilia, professore Stefano Valenti, si è svolta mercoledì 4 maggio a Favara, presso l'impianto sportivo del Giovanni Brucoleri, la manifestazione sportiva Settimana Rosa Porta un'amica, che mira a divulgare il calcio femminile nel nostro territorio. La manifestazione si è svolta contemporaneamente in tutte le province e ha coinvolto sia le calciatrici tesserate FIGC che le bambine interessate all'evento. La manifestazione è stata curata dai tecnici Carmelo Trupia, Cristian Corvetta, Giacomo Sabini, Giovanni Puccio ed Angelo Cipolla. Una grande festa rosa che ha avuto inizio alle 15 per le più giovani, mentre alle 16:30 si è svolto l'allenamento con gara della selezione regionale femminile Under. Alla manifestazione aperta a tutte le ragazze hanno partecipato più di 50 giovani appartenenti a diverse società agrigentine, accompagnati dai propri insegnanti e genitori. In poche parole, un lungo pomeriggio all'insegna dello sport e dell'allegria. Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per la gentile attenzione e per essere stati con noi. A presto.